Cari spettatori, siate benvenuti in Pentagiga 5, paese di un componitore e capo d'orchestra Henri Tomasi. E dava scoprire suo famoso. Felice 15 ha detto che era il più grande musicante corso e Anna Giucchenoa il più corso di grandi componitori. Andiamo a scontrare Henri Tomasi. Buongiorno, Gio Tomasi. Vi ringraziamo assai di ricevere il nostro paese. Buongiorno e vi ringrazio di seguire. Gio Tomasi, i nostri telespettatori sono in brama di conoscere di più. Parlate di vostre origini. Sono figlio di Saverio Tomasi e Giuseppina Vicenzini, tutti e due di Bentaygazinga. Babbo era un uomo appassionato di canto tradizionale corso. È stato uno dei primi a metterlo scritto. Ha pubblicato un'antologia di canzone popolare di Agorsica. Penso che tutto questo è assai ispirato alla musica. E a che età avete cominciato a imparare musica? Ho un principiato piano all'età di 6 anni. Poi sono entrato al Conservatorio di Marsiglia e poi dopo al Conservatorio Nazionale Superiore di Parigi. Quando avevo 15 anni ho cominciato a accompagnare figli mucci e improvvisando mi è venuta la voglia di comporre. Gio Tomasi, va bene? Vabbè. In 1926 ricevete il prezzo Alphen per le vostre variazioni su un tema corso. Prima al Conservatorio avete in 1926 il secondo premio di Roma con la bellissima cantata di Coriolan. Principiate tendo una doppia carriera di componitore e di capo d'orchestra. Io sono stato uno dei primi a dirigere l'orchestra di Radio France. Ho scritto un'epoca di pezzi radiofoniche. Poi ho diretto tutte le grandi formazioni orchestrali francesi e europee. Mio marito è un grande pittore Odette Camp e ho un figlio Claude. Diventate un capo d'orchestra di grande nomina. Partecipate al gruppo di musicanti moderni o Triton con Prokofiev, Poulenc, Mio o Neger. Ma che si passa dopo? In 1952 ho un terribile accidente di tour. Tanto mi sono consacrato solo alla composizione. La vostra opera è importante e diversa. È vero, certo, ma non ho qualificato di musicante proteiforme. Appunto, parlateci appena del vostro linguaggio musicale. Allora, accordo assai importante all'espressività della melodia e alla richiesta orchestrale, ma di nuovo all'intensità dei contrasti e all'energia dei ritmi. Parlate della vostra musica come scrivono a farebbe di un romanzo. Io che sono un letterario impegnato in ricerca di un senso di perfezione, di un senso di vita. Avete ricusato la Legione d'Onore. Ma perché? Ha già detto che non accetterà di mica, fin tanto che non ci sarà un conservatore di musica in Corsica. Si sente in le vostre opere che le vostre righe hanno nutrito i più importanti di vostre composizioni. Parecchie di opere sono vere e testimoni di lei importante e potente che uniscono a Madeira. A parte dalla musica tradizionale corsa, avete messo a un punto un vocabolario personale e nuovo. Quali sono i vostri titoli preferiti? Io non posso mica scegliere. Allora domanderemo a Iente. Cari monti diletti e col libro fumati di rigor di sospirati di la vita tu
più lunga partita, tornerà la te sponde, ma più non risponde. A me mi piace le silence de la mer, opera magnifica, un omaggio ai resistenti. A me mi piace Retour a Tipasa, che è una meravigliosa lezione di speranza. Per me, c'è l'opera Symphonie du Tiers-Monde perché denuncia il razzismo. Per me, San Piero Ugo e Don Juan de Magnar mi pare una sintesi di un cammino creativo di Henri Tomasi. La versione in lingua corsa di San Piero Ugo, con il libretto di... come si chiama? Giacomo Rosina. Ah, yeah! È veramente la mia opera preferita. E o zongo di piano, e donc mi piace o menuet. Oggi Tomasi, per ringraziamo di gore. E per compiere questa missione, ci deraggio un'infrasata che aveva descritta in un 1938. A Corsica, avere a Corsica, si sta sempre a scoprire. Ci vuole avere a Corsica in deu sangue per poi cantarla. E prima con il paesaggio che noi siamo Corsica, che noi diventiamo e che noi firmiamo Corsi. Dio i salvi regina e Madre universale, per cui favor si sale al paradiso, per cui favor si sale al paradiso. Di sicuro, questa missione è un'affissione, posto che Henri Tomasi ci ha lasciato in 1971. Oggi è opere soggiogate in un mondo usano. E per il 18° anniversario di un ritorno di esogenere al Campo Santo di Pentagicasinca, vogliamo rendere omaggio al suo uomo di convinzione pacifista e umanista. Henri Tomasi deve essere felice di sapere che c'è un conservatorio di musica in Corsica e che questo conservatorio porta il suo nome. E c'è anche un carruggio in Bastia al suo nome. E dopo il 2012, il collegio di Apenta si chiama Collegio Henri Tomasi. C'è anche un progetto di costruire un nuovo conservatorio di musica in Ajaccio per 2021. In 2021 ci sarà una grande manifestazione per un 50° anniversario di morte di un componitore con conferenze e concerti in Francia e in Corsica. E speriamo che da qui a poco la nostra sala di musica di Collegio di Viguglia si chiamerà Sala Henri Tomasi. Il trabalho è stato fatto dagli allievi della quarta bislingua di Collegio di Viguglia.